la passata a lungo bene si si tocca piacere le mani se fa la passata a lungo raccogli pure per me Gesù dici come vuoi fare una gran cosa Dio che benedica dove stai va bene così a te facciamo di 29 Davide tranquillo e qua questa è buona questa è buona veramente ma se non va pure per questa qua la passata a lungo la passata a lungo c'è la stella la vedi? ho vito da trovere meglio non devo pensare ad appoggiarlo se l'appoggi la vedi se l'appoggi così si che avviene bene 4 chiavistelli Allo Meglio di così Cioè, speriamo che dura Questo è il problema Fanno un'aria aperta però Freddo, sole Ghiaccio Noi facciamo la nostra parte Vero? Come sempre Se uno si mette a pulire Un'angolo di casa Tranquillamente Si potrebbe tenere a pulire tutto quanto Il mondo insomma, come si suol dire Ah, mannaccia, mannaccia Preparare un po' Nooo Nooo